Cari telespettatori della Tenda TV, bentrovati a Quando scoppia la pace, la trasmissione che vi racconta i raduni delle associazioni d'Arma in questo intenso 2018. Stiamo per concludere le celebrazioni per la fine della Grande Guerra, ma ancora ci sono diversi appuntamenti che animeranno la nostra città in queste settimane. Lo ricorderete, abbiamo parlato in maniera approfondita dei 5 raduni che si sono svolti sino ad ora qui a Vittorio Veneto. Sto parlando dei Fanti, degli Alpini, dei Cavalieri e poi ancora dopo l'estate dei Lagunari e dei Paracadutisti. Ora siamo qui a parlarvi del prossimo raduno. Il 28 di ottobre ci sarà la giornata clou del quinto raduno nazionale di Assoarma. Vittorio Veneto sarà ancora una volta protagonista di questo grande evento che vedrà arrivare in città tante persone e siamo qui come ogni volta per parlarne con i protagonisti. Abbiamo il piacere di avere qui Giampaolo Saltini, presidente del comitato organizzatore del quinto raduno di Assoarma, ben ritrovato, e poi abbiamo sempre con noi Barbara Denardi, l'assessore al centenario che ci ha accompagnato in questo percorso lungo diversi mesi. Vi dicevo, domenica 28 ci sarà l'evento clou, ma possiamo dire che l'associazione Assoarma ha organizzato tutta una serie di eventi per tutta la settimana precedente. Ma prima di entrare nel dettaglio di quello che è il programma del raduno di Assoarma, io volevo chiedere al presidente del comitato organizzatore, per chi non lo sapesse, facciamo conoscere ai nostri telespettatori che cos'è Assoarma, chi ne fa parte. Assoarma è il Consiglio Nazionale Permanente delle Associazioni d'Arma, riunisce 37 associazioni d'arma, sia dell'esercito, sia delle altre forze armate e corpi armati dello Stato e di altri organismi collegati alle forze armate. Ha sede a Roma e il suo compito è quello di coordinare il lavoro delle varie associazioni e mantenere i rapporti con le autorità centrali a nome di tutte le associazioni. Quindi possiamo dire un grande contenitore in cui tutte le associazioni d'arma, di cui tutte le associazioni d'arma fanno parte. Noi a Vittorio Veneto abbiamo anche una testimonianza, possiamo dire, che è il Sacrario delle Bandiere, giusto? Si trova a Serravalle. Che cosa contiene quel sacrario e perché è importante? Il Sacrario delle Bandiere è importante perché conserva tutti i labari delle varie sezioni, associazioni dei Cavalieri di Vittorio Veneto che purtroppo ormai si sono estinti, e conserva, oltre a quelle bandiere che tra l'altro sfileranno il giorno 28 nel raduno di Assoarma, portate come alfieri da ragazzi del 1999 per significare i 100 anni dei ragazzi del 99. Oltre a queste bandiere mantiene il ricordo di altre bandiere labari, di associazioni che ormai sono estinte, oppure di bandiere che sono state sostituite, eccetera. È un luogo sacro, è un luogo che va visitato, un luogo da rispettare. Ecco, ricordiamo, per chi non l'avesse, magari dei vittoriesi non l'avesse ancora visitato, in piazza Foroboario a Serravalle c'è questo scrigno che contiene tutte le bandiere. Passiamo il microfono all'assessore Denardi. Dicevo prima, ho fatto l'elenco di tutti gli avvenimenti che ci sono stati in questi mesi, però si continua, alla fine di ottobre sarà comunque molto intensa. Assolutamente, mancano ormai pochissimi giorni alla 100 km del centenario. Ne abbiamo parlato diffusamente anche con la Tenda TV, questa staffetta unica nel suo genere che porterà gli eventi sportivi del centenario nelle piscine comunali. Pochi giorni dopo appunto avremo il raduno di Assoarma con tutte le sue attività collaterali, e appena concluso il raduno di Assoarma inizieremo l'attività finale del centenario per l'esercito italiano, che si chiamerà l'Esercito Vince. Il 29 mattina, quindi l'indomani rispetto alla chiusura
del raduno di Assoarma saremo a Roma all'Altare della Patria a prelevare il fuoco che verrà portato a Vittorio Veneto, e il 30 di ottobre, esattamente 100 anni dopo la liberazione della città, una pattuglia di cavalieri dei Lancieri di Montebello e di bersaglieri ciclisti entrerà a Vittorio Veneto, così come 100 anni fa l'esercito italiano appunto entrò liberando la città da Via del Fante, quindi qui davanti perché siamo al Museo della Battaglia, e poi arriveremo in centro, faremo una breve cerimonia di onore ai caduti, e l'indomani la cerimonia vera e propria dell'esercito vince con la presenza del capo di Stato Maggiore dell'esercito, il generale Farina, e una rilevante, perché devo dire che ho visto i reparti coinvolti, una rilevante area espositiva dell'esercito. Ci sarà anche la palestra di roccia, il simulatore dell'elicottero, quindi tante da scoprire. Tante saranno le iniziative di questa chiusura delle celebrazioni appunto per la fine della Grande Guerra. Veniamo però adesso al programma vero e proprio del quinto raduno nazionale di Assoarma. Si comincia il 22 c'è un incontro con i giornalisti per presentare anche appunto tutte le varie iniziative che voi porterete avanti. Il primo appuntamento però si avrà giovedì 25 al Teatro da Ponte. Che cosa ci sarà? Al Teatro da Ponte ci sarà un incontro, non la chiamo una conferenza, un incontro con gli studenti del nipote di Nazario Sauro. È un'eminente persona che racconterà ai giovani i suoi veleggiare intorno all'Italia per incontrare i giovani, perché lui ne ha portati anche sulla sua barca a vela questi giovani, e poi parlerà del nonno di Nazario Sauro e del suo sacrificio. Non la chiamo conferenza, la chiamo incontro con i giovani. Più significativo penso incontro che conferenza. Incontro ai giovani, abbiamo detto prima la volontà di creare un ponte tra i ragazzi del 1999 e i ragazzi del 99, e anche in questo caso voi avete coinvolto le scuole, giusto? Perché è importante ricordare la storia, giusto? Sì. E si prosegue poi con un appuntamento musicale nella serata di venerdì 26 in Duomo a Serravalle. Ci sarà un concerto. Un concerto che è la messa di Requiem di Mozart, eseguita dalla orchestra veneta, il gruppo d'archi Venete e dalla corale. Facciamo questo evento culturale sia per farne dono all'Istituto di Vittorio Veneto come momento culturale, incontro e itinenza del raduno, sia perché sarà l'occasione per l'ingresso è libero, per chiedere a chi partecipa un obolo, un qualcosa, perché intendiamo dare alla parrocchia da cui dipende la custodia delle bandiere, perché ha bisogno di restauri e noi vogliamo aiutarli a quest'opera per mantenere questo sacello delle bandiere. È un momento culturale molto importante e speriamo che ci siano tanti cittadini che vengono a questo incontro. Giustamente ricordiamo che il Sacrario delle Bandiere qualche mese fa era stato teatro di alcune problematiche strutturali, quindi servono ovviamente dei fondi come sempre per ripristinare la struttura in tutta sicurezza. Quindi appuntamento con la cultura venerdì 26, lo ricordo, alle 21 nel Duomo di Serravalle, il concerto Requiem in Re minore di Mozart. Ci avviciniamo a grandi passi alla giornata di domenica, passando per la mattinata del sabato 27 alle 9:30 ci sarà l'avvio ufficiale della 2 giorni del quinto raduno nazionale di Assoarma con l'alzabandiera in Piazza del Popolo, e poi alle 10:15 dove andrete? Allora, con l'alzabandiera ci sarà anche l'esecuzione della corona al monumento ai caduti di Vittorio Veneto, e subito dopo partiranno 3 delegazioni di associazioni per portare la corona d'alloro anche al sacrario di Nervesa della Battaglia, di Fiacarè della Battaglia, e al cimitero austro-ungarico di Follina.
alle 10:15 ci sposteremo in municipio, nella sala di rappresentanza municipio, per, diciamo così, l'avvio ufficiale del raduno, con l'incontro con il nostro presidente nazionale, con il signor sindaco, e la premiazione del concorso grafico che noi abbiamo istituito per la scuola, per il liceo artistico, e daremo il premio alle 2 ragazze che hanno vinto col loro bozzetto il concorso, e daremo poi un contributo anche al liceo. Questa è la parte della mattinata. Questo per quanto riguarda la mattinata. Nel pomeriggio alle 17 in cattedrale, a pochi passi appunto da dove vi stiamo parlando adesso, quindi dal Museo della Battaglia, in cattedrale a Ceneda ci sarà la Santa Messa officiata dal Vescovo Monsignor Corrado Pizziolo, Vescovo di Vittorio Veneto. Questo per quello che riguarda il sabato. Potrei aggiungere che il sabato c'è un'attività collaterale inserita nel nostro raduno, che alle ore 15 qui al Museo della Battaglia, nella sala che è accanto, l'Associazione Aviazione dell'Esercito presenterà il suo calendario del 2019. Ok, quindi questo è il programma fitto, già potete vedere, di sabato 27. Arriviamo a domenica 28. Domenica 28 da una parte ci sarà in Piazza del Popolo la cerimonia militare, poi ci sarà la grande sfilata, come ormai siamo stati abituati in questi mesi, in queste settimane, a vedere Viale della Vittoria protagonista, inondato sia dagli sfilanti sia dagli spettatori. L'inizio ufficiale sarà intorno alle 10:30, giusto? Ci sarà l'inizio in Piazza del Popolo della cerimonia. Sì, la cerimonia in Piazza del Popolo inizia alle 10:30. Inizia alle 10:30 con l'afflusso del reparto d'onore, che è uno squadrone di Novara Cavalleria che si schiera. Poi arriveranno i presidenti di tutte le associazioni con i loro labari o medaglieri nazionali. Poi entreranno i gonfaloni, sia decorati di medaglia d'oro al valor militare, sia non decorati, che hanno garantito la loro presenza. Il per primo è il gonfalone della città di Vittorio Veneto. Poi arriverà la massima autorità, a cui saranno resi gli onori, e ci saranno entrava lo sdentando di guerra di Novara Cavalleria e poi la massima autorità. Ci saranno i discorsi. Dopo i discorsi le autorità si spostano sulla tribuna che è davanti ai giardinetti, dall'altra parte chi è schierato in piazza defluisce e va ad assumere il suo posto per lo sfilamento, e inizia lo sfilamento, che durerà un'ora e mezza, quello che sia, ma c'è lo sfilamento. Quindi prima ci sarà la cerimonia militare, a seguire lo sfilamento. Voi sfilerete da sud verso nord, esatto, giusto? da sud verso nord. Ok, perfetto. Questo è il programma fitto della giornata del 28. Ripasserei il microfono all'assessore De Nardi. Anche in questo caso l'invito è sia ai radunisti di partecipare a tutte queste attività e comunque di essere presenti in massa nella giornata del 28, ma poi l'invito è anche ai cittadini di fare come hanno fatto in tutte le altre occasioni. Assolutamente, in questo caso non accogliamo, come abbiamo sentito, una sola associazione, ma tutte insieme le varie associazioni d'Arma, quindi non solo coloro che hanno in precedenza già svolto il loro raduno, ma anche realtà che a Vittorio Veneto non hanno fatto il raduno perché l'hanno fatto magari in qualche altra città, o che proprio quest'anno non si sono mai incontrati come associazione singola. Ci saranno molti in divisa oppure con abiti storici, per cui anche da questo punto di vista lo spettacolo è assicurato come in altre occasioni. Sicuramente un appuntamento da non perdere, anche perché sarà l'ultimo raduno di quest'anno. So che i vittoriesi ormai si sono abituati e dovranno in questo caso dire un arrivederci alle varie associazioni. Cosa faremo l'anno prossimo? Il prossimo anno troverete qualche altra attività sicuramente. Quindi l'invito ai vittoriesi è quello di uscire di casa come hanno fatto le altre volte, di assiepare prima Piazza del Popolo, poi Viale della Vittoria, e di applaudire anche ovviamente tutti i radunisti che sfileranno domenica 28. Ripassiamo il microfono al presidente Saltini. Anche per lei, innanzitutto, che cosa vuol dire fare questo raduno
in una città come Vittorio Veneto? Il raduno di Vittorio Veneto ha un significato particolare, perché Vittorio Veneto è la città della vittoria e sono stati, ricordiamo, i 100 anni della vittoria della Prima Guerra Mondiale, ed è importante che tutte le associazioni d'Arma possano trovarsi qui a Vittorio Veneto per ricordare questo anniversario e il significato del centenario, che Vittorio Veneto è la città della vittoria e quindi è il simbolo. Vittorio Veneto è conosciuto da tutti come simbolo della vittoria della Prima Guerra Mondiale ed era importante fare il raduno qui a Vittorio Veneto per questo. Io vorrei aggiungere a quello che lei ha detto prima una cosa che può interessare il pubblico, che noi avremo, l'ha accennato l'assessore, alcuni gruppi, diciamo così, in uniforme d'epoca, ne avremo diversi, sì, e quindi sarà anche un tocco di colore alla sfilata, a vedere questi gruppi, tra l'altro le Sentinelle della Gazzoi ed altri che sfileranno sia con uniformi italiane che con uniformi tedesche che con uniformi austriache, sia con persone che vengono da altri paesi, sia indossate da militari da italiani. E questa sarà una cosa simpatica da vedere e un tocco di cosa. Tra l'altro i bersaglieri sfileranno di corsa con al seguito delle biciclette d'epoca dei bersaglieri, quindi bersaglieri ciclisti, e saranno quelli che chiuderanno la sfilata, perché loro facendo di corsa hanno bisogno di spazio, quindi chiuderanno la sfilata e la sfilata sarà chiusa proprio dalle biciclette d'epoca con i bersaglieri ciclisti in sella. Ecco, e quindi ci ha dato anche questa anticipazione di quello che vedremo domenica 28. Ovviamente le nostre telecamere, come abbiamo fatto già per tutte le altre occasioni importanti che hanno visto Vittorio Veneto protagonista, saranno presenti. Noi ci collegheremo domenica 28 a partire dalle 10:20, 10:25 per seguire appunto prima la cerimonia militare e poi la sfilata che si preannuncia anche questa molto interessante, molto scenografica, possiamo anche dire così. Io ringrazio l'assessore Barbara Denardi, assessore al centenario, per essere stata ancora una volta qui con noi. Un grazie al presidente del comitato organizzatore del quinto raduno Asso Arma, Giampaolo Saltini. Grazie a voi. E io vi do appuntamento ovviamente sia al ricco programma che vi abbiamo illustrato prima, quindi a partire da giovedì 25, venerdì 26, sabato 27 e poi la grande sfilata, la grande festa del quinto raduno Asso Arma domenica 28 ottobre. Grazie a tutti voi per averci seguito, buon proseguimento. Sindaco, un nuovo raduno, l'ultimo raduno delle associazioni d'Arma a Vittorio Veneto. Come si sta preparando la città ancora una volta ad essere invasa? Beh, direi bene, ormai ci ha fatto l'abitudine perché i raduni sono stati già 5, questo sarà il sesto, tutti molto partecipati. La città ha accolto in maniera entusiastica, direi, ogni raduno e ogni radunista che è passato per Vittorio Veneto, tant'è vero che più di qualcuno radunista poi ha detto devo tornare, qualcuno è già tornato. L'organizzazione ovviamente è stata curata in maniera davvero encomiabile assieme ad Asso Arma dagli uffici comunali che ancora una volta hanno dimostrato tutta la loro professionalità e attaccamento. Ecco, si stanno per concludere le celebrazioni per la fine della Grande Guerra, saranno un paio di settimane piuttosto intense. Anche queste sì, effettivamente dopo il raduno di Asso Arma l'esercito vince il 30 e il 31, il 3 arriverà il reggimento inglese che 100 anni fa era entrato a Vittorio Veneto e il 4, giorno conclusivo, ci sarà l'apertura della mostra Giovani Artisti Internazionali che andrà in qualche modo a colmare quel vuoto in città da un punto di vista artistico, ma saranno opere che rimarranno di proprietà della città, rimarranno della comunità vittoriese almeno per i prossimi 100 anni. Ecco, una conclusione del centenario che non vedrà probabilmente la presenza in città del Capo dello Stato così come invece si auspicava. Sì, noi abbiamo cominciato fin dal 2015 ad invitare il Capo dello Stato, anche se non era l'attuale Capo di Stato, ma poi abbiamo reiterato le domande. Il precedente governo aveva garantito il suo appoggio a questo e
Invece in questo caso pare non sarà presente. La città comunque commemorerà, come ha sempre fatto, il 4 novembre in maniera più che adeguata, direi, e contiamo di avere il Presidente Mattarella per un'altra occasione. L'invito ai cittadini in queste ultime manifestazioni, in questi ultimi eventi per il centenario qual è? Beh, quello di farsi attore protagonista, come lo è stato in tanti altri momenti. Fra l'altro voglio anche ricordare che il 4 novembre chiuderemo con un straordinario concerto di musica, protagonista sarà il flautista Andrea Griminelli, che ha suonato per il Papa, ha suonato accompagnando Luciano Pavarotti, e poi ci sarà un'orchestra e un coro. Sarà il concerto dedicato alla città, il concerto finale per suggellare questo centenario. La città è stata direi sempre molto partecipe, la invitiamo ad essere altrettanto proprio in questa fase conclusiva.